E questa sera parlerò di un illustre musicista e autore di Ernesto Murolo. Nacque nel quartiere Monte Calvario di Napoli il 4 aprile del 1876 da un ricco commerciante. Si iscrisse alla facoltà di giurisprudenza ma interruppe presto gli studi per dedicarsi alla carriera giornalistica. Scrisse per il Pungolo e per il periodico Monsignor Perrelli e prese lo pseudonimo di Ruber perché aveva i capelli rossi. Nello stesso periodo ottenne i primi successi scrivendo con Edoardo Nicolardi, Jetto Belena e Pusilg Adrus con musica di Salvatore Gambardella. Ancora incontrò il grandissimo Libero Bobbio e scrisse Afurastiera. Ma scrisse una bellissima canzone che questa sera vorrei cantarvi e dedicare a tutte le persone che mi seguono da tutte le parti d'Italia. e perché no, dal momento che siamo anche con Sky a 890, anche con quelli che ci seguono attraverso Sky. Per voi, mandolinata a Napoli. Grazie. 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 E' bello stanotte te soffrante sposa, stanotte amore a Dio sono una cosa Tante due suoni in Napoli si scede, ridano in bocca a casa sovasata Tutto è sospire, tutta è innamorata, sospire me, sarò attorno a te O mare in Napoli, quanta orgoglia, saglie in cielo, in cielo sentene, tutta è stella voce mia La voce adegna la amore a Dio Grazie a tutti.